Io sono grato alla progeria. Non la vivo come una condanna, né tantomeno come una punizione divina. Non cambierei una virgola della mia vita e so anche perché. Perché ho avuto la forza di prenderla per quello che è e renderla unica. Queste parole esprimono la grandezza di Sammy Basso, un ragazzo straordinario. Un ragazzo straordinario che amava la vita, un esempio eccezionale di coraggio, di forza, di positività. Chi ha avuto la fortuna di conoscere Sammy rimaneva immediatamente conquistato dal suo sorriso, dalla sua vitalità, dalla sua gioia di vivere. A me piace vivere e voglio fare più cose possibili. Perché dovrei piangermi addosso? Ecco, questo era Sammy, un vero e proprio inno alla vita, una persona splendida che ha superato tutti gli ostacoli insieme ai suoi meravigliosi genitori, mamma Laura e papà Amerigo, che lo hanno amato sopra ogni cosa. Vicentino di Tezze sul Brenta, il mio paese, orgogliosamente veneto e cittadino del mondo. Sammy ha insegnato a tutti noi che la vita merita di essere vissuta fino in fondo, con il sorriso, con entusiasmo, con passione, da protagonisti e non da spettatori. Perché, come diceva spesso, non serve essere perfetti per fare qualcosa. L'importante è fare e non è mai troppo tardi per fare. E Sammy di cose belle e importanti ne ha fatte tantissime, grazie alla sua intelligenza, alla sua fede in Dio, alla sua spettacolare autoironia. Scienziato, scrittore, testimonia della ricerca scientifica, conosciuto in tutto il mondo. Ma la cosa più importante, che durerà per sempre, è lo straordinario esempio di vita, di valori e di amore che Sammy ha lasciato a tutti noi. Se i potenti della Terra capissero cosa significa lottare per la vita, amava ripetere, credo che non avrebbero il coraggio di fare la guerra. Riposa in pace, piccolo grande Sammy, e grazie. Grazie dal profondo del cuore perché ha insegnato a tutti noi il vero senso della nostra vita. La Presidenza ringrazia la senatrice Bizzotto, si associa alle parole espresse dalla senatrice Bizzotto e invito l'Assemblea a un momento di raccoglimento.